L'Imnade innamorata Ogni passo un ricordo nei suoi occhi, ogni movimento un sospiro. Amore, un fuoco scaturisce dal suo seno, lo culla come un infante, finché è cresciuto, ahimè non la pervade. Maestoso ardere, danza con lei, perso nell'eternità di un attimo. Da semplice danza spiccano il volo, due anime ardenti, per poi spegnersi lui e lei, precipitare nell'abisso da cui nacque.